questa buonanotte è per te per augurarti una buonanotte speciale speciale come lo sei tu perché ognuno su questa terra ha un posto un perché della sua esistenza vivi la vita con serenità anche quando sei in difficoltà al tempo giusto tutto torna dietro le nuvole c'è sempre il sole ricordalo buonanotte con tanto affetto e un bacino sul cuore buonanotte